se io accendo il carico, che potrebbe essere, ripeto, un amplificatore, guardiamo cosa succede con questa lampada che è l'unica collegata, quella da 25 watt. Farà un guizzo e poi piano piano, come vedete, cala. Allora, buongiorno e benvenuti su The River Lab. Allora, oggi parleremo del famoso trucco della lampadina, che i trucchi li fanno prestigiatori, non esistono trucchi. Comunque me l'avete chiesto in diversi se vi spiego il funzionamento. Io in questo momento lo sto usando per protezione a questo amplificatore qui dietro, che vi faccio vedere, ora ve lo inquadro. Questo amplificatore alle volte dà forti scariche e va in protezione. Allora, per proteggerlo lo faccio funzionare con il circuito di protezione che ho io, e in più, diciamo, due lampadine che ora ve le faccio vedere anche quelle. Le lampadine hanno a malapena il filamento acceso e così devono rimanere. Se dovesse succedere che l'amplificatore assorbe troppo, per non bruciare anche i finali, la protezione della lampadina limiterà la corrente sull'amplificatore e ovvieremo, diciamo, a quell'inconveniente lì. Comunque in questo video vi faccio vedere come costruire e come usare un semplice circuito con la lampadina che servirà a protezione. Vi ricordo di iscrivervi al mio canale se vi piacciono i miei video, così mi fa piacere vedere gli iscritti che crescono. Se no, ripeto, non sono motivato, ve lo devo dire sempre. E ovviamente mettete un mi piace se trovate interessanti i miei video. Rimanete sintonizzati per vedere anche in questo video cosa combino per voi. Allora, nella versione più semplice, per realizzare il circuito, diciamo, di protezione alla lampadina, bastano pochissime cose. Uno o due portalampade, dipende quante lampadine vogliamo metterci, un interruttore, una spina e una presa. Possiamo realizzare un oggettino con una scatolina di derivazione di questa portata. Praticamente qui avvitiamo le lampadine, è piccolino, si sposta e non è fisso, diciamo, come il mio, che poi vi faccio vedere. Io ho anche questo qui portatile che torna diciamo bene, e comunque chi ha lo spazio lo può mettere fisso. Qua c'è il deviatore con scritto protetto e diretto, vuol dire che qua c'è la lampadina in serie al nostro circuito in prova, e qua con l'interruttore, come dopo vediamo dallo schema, viene esclusa e va diretto praticamente senza passare attraverso la lampadina. Io direi intanto di passare un attimino allo schema elettrico e dopo si fa un pochino di pratica sul banco. Allora, ecco qui alla spiegazione dello schema elettrico, che è veramente banale, diciamo. Non so se vedete il mouse che si muove. Comunque qui abbiamo le lampade praticamente, che sono queste qui disegnate con una X per chi non conoscesse gli schemi elettrici, e sono praticamente in serie al carico. Questo qui è uno schema con due lampade, ma si potrebbe fare uno schema con una lampada sola, si potrebbe fare, e sicché avremmo l'interruttore che accende la lampada, se vogliamo, o questo interruttore dove c'è scritto lampada 1 si potrebbe anche escludere. Avremo la lampada e qui avremo il carico. Questo interruttore qui, anche se abbiamo una lampada sola, è l'esclusione della protezione, e questo ci vuole. Cioè, premendo questo interruttore, la tensione, la corrente passa direttamente al carico senza passare dalla lampada. Con due lampade e due interruttori abbiamo la possibilità di mettere una lampada magari qui da 25 o da 40 watt e qui da 100, e a seconda del carico che ci dobbiamo collegare, a seconda della protezione che dobbiamo avere, scegliamo di azionare una lampada tramite questo interruttore o l'altra lampada tramite quest'altro interruttore, cioè lampada 1 e lampada 2, o con tutte e due le lampade ovviamente passerà ancora più corrente. L'interruttore dell'esclusione della protezione ci servirà per mandare tutta la tensione, tutta la corrente al carico. Questo volmetro qui, che è in parallelo al carico, ci servirà, come vedremo dopo, di valutare che tensione gli sta arrivando sul carico.
e se c'è o meno cortocircuiti, perché se in questo punto qui dove c'è scritto carico abbiamo un cortocircuito, ovviamente ai capi del volmetro non segneremo niente, non segnerà nessuna tensione. Ovviamente si sta parlando con gli interruttori lampada chiuso o uno o due o tutte e due e l'esclusione protezione aperto, perché se l'esclusione protezione è chiuso e qua abbiamo un cortocircuito, avremo un cortocircuito. Comunque questo è l'ingresso, questa è l'uscita e ovviamente lo schema, diciamo, è banale. Mi raccomando, se vi mettete a fare questo lavoro qui, occhio, perché qui si lavora con tensione di rete che è potenzialmente mortale. Una variazione a questo schema ve la mostro nell'altro schema, che è questa, che è praticamente l'impianto tipo quello che ho io. Vi faccio vedere un attimino come ho fatto, perché questo qui può essere un impianto volante come vi farò vedere dopo, anzi non come vi ho fatto vedere, come vi farò vedere dopo. E io invece l'ho fatto fisso, l'ho attaccato al banco dove c'ho attaccata, diciamo, alla parete di legno dove la vedo le due lampade, che così basta che alzi lo sguardo e vedo se si illuminano tutte poco, compagnia cantante, come dico sempre. E poi c'ho la protezione, diciamo, con il volmetro e anche un amperometro, dove vedete gli interruttori di prima, lampada 1, lampada 2, e con questo interruttore qua escludo la protezione completamente. In più, nel mio caso, che lo potete vedere in un altro video, ho praticamente anche questo impiantino qui che è praticamente un fusibile elettronico. Qui si regola la corrente a cui vogliamo che scatti e questo smetterà di erogare tensione e corrente al superamento di questa tensione. Cercatelo in un altro dei miei video. Ora passiamo un attimino allo schema un pochino più evoluto, dove all'inizio abbiamo anche un variac. Questo è un variac. Il variac è un trasformatore variabile che serve a far, in base alla tensione, entra una tensione d'ingresso, solitamente 230 volt della tensione di rete, e all'uscita del variac abbiamo una tensione che può variare da, mi pare, 20 volt o qualcosa del genere fino a 260 volt, dipende dal tipo di variac. Che in questa maniera abbiamo anche la possibilità di ridurre la tensione che va al nostro carico. Poi ci sono le lampade, l'esclusione della protezione, i due interruttori per collegarle come ho fatto vedere prima, il solito voltmetro che ci dirà che tensione stiamo erogando dal variac. Questo voltmetro potremmo anche metterlo in questo punto qui, però in questo punto qui, quando il carico non è attaccato, ci indicherà la tensione che abbiamo in assenza di carico, e con il carico attaccato questa tensione, se questo interruttore è aperto, calerà e avremo l'idea vera di cosa sta andando sul carico. In più ci ho messo l'amperometro, l'avete visto, che è in serie al carico, e questo ci indicherà anche quanta corrente, diciamo, scorre nel carico. Ecco, lo schema è veramente facile e io passerei un attimino alle cose pratiche. Allora, vi avevo detto che la lampadina va in serie al carico e praticamente lo protegge. Ora diamo un'occhiata del perché la lampadina va a proteggere il carico, e intanto andiamo a misurare la corrente che scorre sia in una lampada da 25 watt che in una lampada da 100. Quella sotto è una lampada da 100 e vedete che praticamente, ora da noi alla telecamera, ecco qua, assorbe 0,44 ampere, diciamo circa mezzo ampere per capirci. Ora al posto di questa lampada mettiamo quella da 25 watt e vedremo che ovviamente l'assorbimento sarà inferiore. La lampada da 25 watt assorbe poco più di 0,1 ampere. Ora mettiamo le due lampade in serie. Allora, se io accendo le due lampade in serie, quello che succede alla fine è questo. Come vedete, praticamente scorrono i famosi
100 mA del 0,1 A della lampada da 25 watt, perché la lampada da 100 non ce la fa nemmeno a arrossarsi il filamento, perché scorrendoci la stessa corrente che dell'altra lampada, ovviamente non si arrossa il filamento e non si accende. Se questa lampada fosse un'utenza che non funziona, ci scorrerebbe la stessa corrente massima della lampada che andiamo a usare per la prova, e questo proteggerebbe sia il circuito in prova sia il nostro interruttore magnetotermico se avessimo un cortocircuito. E facciamo delle prove sul campo. È un set di ripresa diciamo un po' approssimativo, ma dovrebbe servire per farvi vedere come funziona. Allora, facciamo conto che questo alimentatore che vedete qui sia il carico, un amplificatore, quello che diciamo vogliamo testare, e vogliamo vedere che non sia diciamo in cortocircuito. Allora, dall'intensità della lampada si può capire benissimo se c'è un sovrassorbimento o meno, perché quando andiamo a accendere il carico, la lampada, secondo che carico è e secondo la potenza della lampada, che può essere da 25 fino a 100 watt circa, o due anche diciamo come in questo caso, una da 25 o da 40 e una da 100, che le potete mettere in parallelo. Ora è su protetto, sicché la lampada è in serie al carico. Ho collegato anche un voltmetro, così possiamo vedere in parallelo al carico che tensione ci va. Ora ovviamente il carico è spento e ci va 224 volte, cioè tutta la tensione di rete, perché non essendoci nessun carico dopo la lampada, il tester chiaramente non assorbe niente e legge tutta la tensione di rete. Se io accendo il carico, che potrebbe essere, ripeto, un amplificatore, guardiamo cosa succede con questa lampada che è l'unica collegata, quella da 25 watt. Farà un guizzo e poi piano piano, come vedete, cala. È rimasto il filamento acceso. Non per niente gli americani lo chiamano questa prova la prova della lampada fioca. Sull'alimentatore vedete che ci sono circa 30 volte. Questo è un alimentatore che uso per gli amplificatori. Perché ci sono 30 volte? Perché la lampada limita la corrente, e sicché alla fine la tensione che ho sull'alimentatore, sul trasformatore che poi diciamo alimenta l'alimentatore, ci facciamo anche la rima, è 158 volte, 160 volte neanche, sicché ovviamente questo, che dovrebbe erogare più di 40 volte, ne sta erogando 30. Se io metto anche l'altra lampada da 100, ovviamente la tensione, come vedete, è salita quella dell'alimentatore, siccome non c'è cortocircuiti, non c'è niente, e qui siamo andati a 220 volte. Se io stacco la lampada da 25 watt, probabilmente, ecco, come vedete cala un attimino, è andata a 219. Se io a questo punto che ho il mio prodotto in prova, che vedo che non c'è nessun cortocircuito, posso anche collegarlo sul diretto, e come vedete qui sale a 223 volte e l'alimentatore eroga tutta la sua tensione. Ora vi faccio vedere cosa succederebbe invece, intanto lo spengo, cosa succederebbe invece se della lampadina da 25 watt che avete visto rimane fioca, al posto di quella noi usassimo quella da 100 e basta. Allora a quel punto ci sarebbe un guizzo e poi la lampadina non dovrebbe illuminarsi quasi per nulla. Scarico un attimino i condensatori da questa parte, eccolo qua col mio scarica condensatori, in maniera che la tensione scenda un attimino più velocemente e vada verso lo zero. Allora, se io accendo direttamente con la lampada da 100 watt, dovreste vedere un guizzo e poi niente, e questo ci dà l'idea anche diciamo, dello stato dell'apparecchio che stiamo andando a testare.
Con la lampadina da 25 watt ovviamente, siccome ci passa meno corrente e scorre e la lampadina ha bisogno anche di meno corrente per illuminarsi, la vediamo fioca. Qua non riusciamo nemmeno a vederla. Se io al posto della lampada da 100 watt mettessi in questo caso la lampadina da 25, avremo l'illuminazione della lampada più fioca, meno tensione sul carico, che non c'è, diciamo, assorbimento. Dopo vi faccio vedere con un trasformatore cosa succede se ci fosse un cortocircuito. Se io lo metto diretto, invece che circa 160 volt che ci sono sul tester, abbiamo tutta la tensione di rete. Ovviamente il carico a quel punto lì è alimentato completamente, e in questa maniera potete provare in sicurezza un carico senza far saltare altri fusibili e cose del genere, e senza farvi saltare l'automatico. Ora attrezzo per farvi vedere con un trasformatore quello che succede, e così vi spiego anche eventualmente, sempre con il trucco fra virgolette della lampadina, come si può provare anche un trasformatore. Eccoci di nuovo qui, set, chiamiamolo set, in questo caso il trasformatore è piccolo e ho messo solo la lampadina da 25 watt. Il tester non sta segnando niente perché non ho l'interruttore sul trasformatore, e pertanto attaccherò la spina direttamente. In questo caso non c'è carico, non ci sono condensatori, vedete, non c'è niente, i fili sono a giro. Accendendo il trasformatore, accendendo la spina, la lampadina, anche se da 25 watt, il trasformatore è piccolo, non dovrebbe fare nemmeno un guizzo. Se fosse più grosso probabilmente un piccolo guizzo lo farebbe. Comunque io attacco la lampadina, il tester ci pensa, 220 volt, in realtà ce n'è un pochino di più, la lampadina non ha fatto pio, diciamo che corticircuito nel trasfo non ci sono. Se io metto diretto, come vedete, sale un pochino la tensione. Ovviamente questa piccola differenza che c'è di tensione vuole dire che comunque assorbimenti sul trasformatore non ci sono. Se ci fosse un cortocircuito o roba del genere, qua ci sarebbe meno tensione e ovviamente la lampadina si illuminerebbe leggermente. Ora metto un attimino in cortocircuito il trasformatore, l'uscita del trasformatore, nemmeno l'ingresso, e vediamo cosa succederebbe se io vado a dare corrente con un trasformatore con il secondario in corto. Vediamo un attimino. Ho messo in corto il secondario del trasfo e vediamo un attimino se do corrente cosa succede. A cose normali, se non ci fosse la lampadina di mezzo, ovviamente do corrente. Se il trasformatore è potente mi fa del casino, nel senso mi fa un bel cortocircuito e rovino anche il trasformatore. Magari l'accendo, come vedete abbiamo 10 volt sul primario del trasformatore, la lampadina si è accesa bella, diciamo, e il trasformatore, diciamo, è in sicurezza, perché con 10 volt sul primario, con 10 volt, se no mi brontolano, sul primario non ci sono rischi. In questo caso la lampadina ha protetto il trasformatore. Se dopo il trasformatore magari ci fosse il ponte di diodi in corto, mettiamo nel caso di un amplificatore o qualsiasi altra apparecchiatura, e ha protetto il nostro impianto elettrico da un eventuale sovraccarico. Se io metto in cortocircuito il trasformatore, ovviamente qui scende a 10 volt, come si è visto, e praticamente la lampadina ci fa da protezione. Se per caso al posto del secondario ci fosse stato il primario in corto, quando noi attacchiamo il corrente ci salta l'automatico, ci salta il termico. Ora io simulo un cortocircuito sul primario, questo è il primario del trasformatore, voi non lo fate perché la 220 ci si rimane fulminati. E cosa succederebbe? Se io accendo corrente, eccolo qua, non succede niente, si accende la lampadina a piena potenza. Io la stacco, la riattacco
non succede niente. Qui abbiamo praticamente 0, cioè niente, abbiamo 0 volt. Perché? Perché ovviamente ho fatto un cortocircuito e in quel punto lì che vi avevo fatto vedere sullo schema, in parallelo al volmetro, non ci sarà più nessuna tensione. È come se in questo punto qui avessi chiuso un interruttore e avessi fatto una lampadina comandata da un punto. Anche in questo caso la lampadina avrebbe protetto il nostro magnetotermico, il nostro impianto elettrico, se fosse stato il primario in corto invece che del secondario. Vi faccio vedere un'altra cosa. Simuliamo se in questo trasformatore ci fosse qualche spira in corto. Ho fatto questo accrocchio, ho messo qualche spira di filo di rame isolato avvolto intorno al nucleo del trasformatore toroidale, vedete? C'avevo questo filo qui a portata di mano giallo-verde, ma poteva essere rosso, nero, giallo, non è che è importante, per simulare se ci fosse una spira in corto. È una simulazione, ovviamente. I cavi del trasformatore sono liberi, cioè le uscite del secondario sono libere, sicché queste non ci incastrano niente. Diciamo, simuleremo una spira in corto e vediamo cosa succede. Trasformatore alimentato sempre attraverso la lampadina da 25 watt, la lampadina non è accesa, i cavi del secondario sono questi. Se io facessi un corto netto sul secondario, la lampadina si accende parecchio e qua scende a 11 volt la tensione. Se io dovessi accendere invece il trasformatore che c'ho una spira in corto, la lampadina piccolina da 25 watt me la segnerebbe e sul primario ci troveremo circa 80-90 volt. Comunque sia, ci direbbe la lampadina illuminata che abbiamo un problema sul trasformatore. Allora facciamo il replay con i fili cortocircuitati, quelli che ci ho avvolto io, che simulano, ripeto, una spira in cortocircuito. Io accendo e invece di non accendersi la lampadina si accende e sul primario del trasformatore invece che 220 volt ce n'ho 90 erotti. Questo ora lo stacchiamo e ritorna a esserci la tensione normale, sicché in questa maniera qui possiamo, sempre col famoso trucco fra virgolette, ma ripeto, i trucchi le fanno prestigiatori, della lampadina, e vedere anche questa cosa qui, oltre a proteggere l'impianto, a proteggere il circuito in prova e compagnia cantante. Io spero di essermi spiegato e facciamo i saluti. Allora il video è finito e abbiamo visto come una lampadina in serie può limitare, diciamo, la corrente che scorre su un apparecchio, salvaguardandolo, evitando danni all'apparecchio. Mi raccomando, se il video vi è piaciuto mettete un mi piace, commentate e noi ci vediamo come al solito al prossimo video. Ciao a tutti!